Zip News Speciale Meteo Vasco tra Toscana, Umbria e Lazio Isolati sconfinamenti sull'Adriatico Temperature stabili Massime tra 12 e 16 gradi Al sud nubi spesso Frastagliate con rade piovigini diurne Sull'alta Puglia Temperature stabili Massime tra 15 e 19 gradi Domenica al nord Cielo in prevalenza sereno su Alpi e Prealpi Nebbie fitte al mattino in Valpadana In diladamento nel corso della giornata Temperature massime stazionarie Con valori tra 11 e 14 gradi Al centro tempo prevalentemente stabile Soleggiato fatta eccezione per residua Nuvolosità sull'Abruzzo senza piogge Temperature massime in lieve aumento Con valori tra 12 e 15 gradi Al sud sole prevalente Fatta eccezione per locali piovaschi Tra bassa Calabria e nord Sicilia Temperature miti Massime fino ai 18 gradi E tutto grazie per l'ascolto In regia Rosario Perez Le notizie nel modo più veloce